Tocca gioca, gioca! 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 Tocca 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 gioca! no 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 è meglio se non dormire domani partirei dove l'hai venuto? perchè non me l'hai raccontato? tu non me l'hai mai chiesto vado a fare se c'è la banda su te l'avano prova la banda la sceglierai potessi quando tu mi trovassi fuggivo dalla vita di solitudine e di sostanzi un verità a mancarti in quel piloto mi buttai volutamente ma tu mi hai salvata mi hai costretto a vivere la divindata non avrei potuto ridare a tuo padre mi hai ridato a me qualunque cosa accada qualunque cosa accadente? qualunque cosa accadente? l'asserta qualunque cosa accadente and anticrified c'è l'asicurato Vamo? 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 si può fare un'ammovita con una fiori Siamo pronti? No, tu non vieni, Jasmine. Andiamo soltanto a riesci alla santa. Ma in te... Tu resti qui, prepara i cavalli e sei pronta a fuggire. Non si butta. Vieni, ti proteggerà dal vento. Tu non si butta. Tu si butta. Tu si butta. Tu si butta. Non è pronta, ma ancora l'auto è decida. Sipariamoci. Mentre tu dita la montagna, io prenderò lo sperato. Sipariamoci. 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 Grazie a tutti